Un'azione straordinaria Covid-19, la serie di interventi a supporto di lavoratori e aziende del turismo veneziani provati dall'emergenza sanitaria. 1,5 milioni di euro finanziati dagli enti bilaterali del turismo e del commercio, tradotti in contributi di solidarietà e sostegno al reddito, un pacchetto di sostegno alla stagionalità, sostegno alla genitorialità e contributi alle aziende per i costi sostenuti durante l'emergenza sanitaria e i costi di formazione del personale dipendente. Una quota di solidarietà per i lavoratori che sono stati in cassa integrazione e in FIS, una quota che verrà devoluta ai lavoratori stagionali che non hanno lavorato durante quest'anno e una quota cosiddetto pacchetto famiglia, dove ci sono appunto contributi per le famiglie e per i figli, soprattutto per quanto riguarda le mense scolastiche, i libri di testo. E le parti sociali degli enti bilaterali del turismo e del commercio della provincia di Venezia per primi hanno sottoscritto l'accordo a sostegno di lavoratori e imprese dei settori di riferimento. Il settore turistico, il più impattato da questa emergenza, specie nei centri storico-artistici come Venezia. Venezia, dal canto suo, rispetto alla città più visitata al mondo, in realtà con 30 milioni addirittura di flusso turistico annuo di persone che visitano Venezia, ha subito in realtà una crisi importantissima sotto il punto di vista occupazionale. In questo momento ci sono molte attività chiuse, noi siamo molto preoccupati perché effettivamente questa crisi avrà un lungo raggio. Stagione difficile ma non disastrosa, invece rilevano dall'Associazione Albergatori Jesolana, che si unisce al coro per arginare il problema di tenuta sociale del territorio. È tornato l'italiano, sono tornati gli stati a noi vicini, quali la Germania, l'Austria e la Svizzera. Ci sono mercati però che non abbiamo assolutamente visto, come i russi, gli inglesi, tutti i paesi dell'est.